Corona in onore di San Giuda Taddeo, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Vieni, Santo Spirito, manda a noi dal cielo un raggio della Tua luce. Vieni, Padre dei poveri, vieni, Datore dei doni, vieni, Luce dei cuori, Consolatore perfetto, ospite dolce dell'anima, dolcissimo sollievo. Nella fatica riposo, nella calura riparo, nel pianto conforto. Oh, Luce peatissima, invadi nell'intimo il cuore dei Tuoi fedeli. Senza la Tua forza nulla è nell'uomo, nulla è senza colpa. Lava ciò che è sordito, bagna ciò che è arido, sana ciò che è sanguina, piega ciò che è rigido, scalda ciò che è gelido, drizza ciò che è sviato. Dona ai Tuoi fedeli, che solo in Te confidano i Tuoi santi doni. Dona virtù e premio, dona morte santa, dona gioia eterna. O Dio, vieni a salvarmi, Signore, vieni presto in mio aiuto. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Sia lode e grazie a Te, Gesù Cristo, per le grazie del Tuo Apostolo, San Giudataddeo. San Giudataddeo, Apostolo della misericordiosa bontà e testimone di Cristo, mostraci la Tua forza di intercessione. San Giudataddeo, Apostolo della misericordiosa bontà e testimone di Cristo, mostraci la Tua forza di intercessione. San Giudataddeo, Apostolo della misericordiosa bontà e testimone di Cristo, mostraci la Tua forza di intercessione. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, com'era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. San Giudataddeo, Apostolo, parente di Gesù, prega per noi. San Giudataddeo, parente di Gesù, ricordati che Gesù ti esaudisce volentieri. San Giudataddeo, parente di Gesù, ricordati che Gesù ti esaudisce volentieri. San Giudataddeo, parente di Gesù, ricordati che Gesù ti esaudisce volentieri. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, com'era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. San Giudataddeo, Apostolo, parente di Gesù, prega per noi. San Giudataddeo, Santo Patrono delle cause difficili e disperate, illuminaci nelle tripolazioni, nei dolori fisici e spirituali, nell'agonia e nella morte. San Giudataddeo, Santo Patrono delle cause difficili e disperate, illuminaci nelle tripolazioni, nei dolori fisici e spirituali, nell'agonia e nella morte. San Giudataddeo, Santo Patrono delle cause difficili e disperate, illuminaci nelle tripolazioni, nei dolori fisici e spirituali, nell'agonia e nella morte. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, com'era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. San Giudataddeo, Apostolo, parente di Gesù, prega per noi, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Con approvazione ecclesiastica. Grazie.